Grazie maestro per aver introdotto questa serata. Iniziamo, partiamo. Il primo brano della scaletta di questa serata è dato dai Thunder Sound, il brano è Glitter and Gold. Abbiamo Monica Macina alla voce, Ceo Domenico alla batteria, Renna Angela alla chitarra, Mercurio Domenico alla tastiera, Catucci Perla al basso e per questa occasione la partecipazione alla voce di Cirrito Azzurra. Grazie. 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 Grazie.